Isola sola che era continente, ma granchi con chele di buio a volte ci ha portato la resacca. E ci hanno rivoltato la terra dell'anima, con schianto di vomeri di discordia. Ci hanno falciato, schiacciato e stacciato, ci hanno spessato e maledetto. Eucaristia al contrario di un Dio venturo a che non è mai giunto. Guai, guai a voi, torma di briganti di ogni tempo, di ogni luogo. Non osate più avvicinarvi con passo e sentimenti obliqui. Ci prulica nelle vene come fuoco di coraggio nuovo la disperazione per i sogni trascinati in schiavettura. Siamo roccia affilata dal dolore. Ci ripugnano le maree che ci smussano e levigano per farci dimenticare. Non tolleriamo altro male. Ciglia di sale abbiamo e pungoli di diffidenza piantati nel costato. Dunque, venite. Con il passo lieve del gabbiano e la carezza della brezza a prima sera. Abbiamo sulle spalle stanchezza di millenni e nella voce insanabili cancrene di ricordi. Lasciateci tranquille le spiagge, libere alla prodo dei sogni, siate cauti. Non siamo una pietra in mezzo al mare che non sente, non piange e non si ribella. Siamo isola, isola sola, ma con il cuore di moltitudini. Siamo isola, isola sola, ma con il cuore di moltitudini.